Lasciami! No! Fammi capire! Ma io che ti faccio schifo! Lasciami! Allora dopo tre anni faccio schifo! Ma che ti è appicciccato? Che nome è merda! Oii! Due secondi! Noi te ci lasciate! C'è un'altra! Non ti preoccupare! Fammi a parlare! Fammi a parlare! Ma a te Donatella ti piace? Non ti potrai capire che mi piace! Quella cosa non ci faccio! Ma adesso ho passato tutto dopo! Non mi cambio! Te cagliamo! No! Non mi puoi obbligare! Mettimi un punizio! No! Com'è sempre? Ciao! Ma quella! Non mi riesco! Ma tu t'hai ritirata a che sono? Fai a breve pure che non mi fai la mia porta che mi fai sentire l'ormone! Ma non è uno! E pensavo che sei dormendo! Ma che sono dormendo? Che la mia mamma ti sta portando il posto! Ma come ti hai pensato? Che la parola ti sei messo allucato e hai fatto una cazzetta che stava proprio da te! Ma tu puoi capire o no? Che mi sapevo io a chiesto che ne avevi camminato! Ma ma l'ha accompagnato! Ma ti ti ha accompagnato! Ma a me come ne porto la gente! Tu vieni qua! E stracando! C'è una cazzetta! Hai capito o no? E poi sta sentendo la mamma! Quando mamma ti dice una cosa e lei sta sentendo! O se no non ti facciassi più! Hai capito o no? Ma la metti pure tu! Ma la metti pure tu! Non sono ciò che mi piace! E lei sta sentendo la mamma! Prima che ti stiappi! E lei sta sentendo! Ma non mi fai mai passare la mamma! E lei sta sentendo! Ma non mi fai mai passare! E lei sta sentendo! E lei sta sentendo! Ma come facciamo? Ma ti devi accuccare tu? Ti devi accuccare tu, non io, ma un bucate no! Eh, non lasciami stare, vattene andare senza amica! Non ti lasciami stare! Ma tu non hai capito niente della vita, tu sei ancora una criatura piccola! Eh, non me lo fatti, vattene andare senza amica, lasciami stare! Io ti lascio, ti lascio cattito, ti giurare per dieci ore! Eh, ok, già sta su lì per dieci ore, vattene andare senza amica! Eh, non è cattito, ti è morire, capito? Eh, sì, vattene! Non c'è capace di essere solo tu, hai capito? No, io sono lì, sono lì, sono lì, sono lì, sono lì! Senza lì, mamma e Rosario, sono lì! Vattene andare senza amica! Vattene andare senza amica! Vattene andare senza amica! Vattene, avanti! Eh! Oh, mica, hai visto che cavolo oggi? Ma, fate favore, non muore di favore, c'è mangiare un bel paio della mortadella! Ma devi sempre fare favore, questo cavolo della mortadella, eh già! Ah, tu facci una cosa fresca, tu nel pomerolo e nel toccato della mozzarella? Ah qua sì sì! Vattene, non mi sa che vi facevi che ci vuole fare, eh! Vattene andare a essere amici, no? Non mi ha fatto, mica, non mi sono capace di fare l'fatica! Frate, ma quello di quello che avremmo non senti quanto è male? Ah, non so, non mi ha detto che mi fai fare qualcosa! Hai capito? Anche non mi è quello che mi fa fare, ci vuole fare l'amici? Non mi fa pure nulla, ci vuole fare perché è un po' il tempo! Non mi èato no, non mi ha fatto la pelle di cosa, non mi ha fatto? Oh, ma che hai la compagna di amici? E li si ferma questo qua... Eh, Donatello! Ah, che Donatello! Oh, Donatello, tutto a posto? Che è successo? Oh, Michele! Mi sono rimasta a pelle. Ma che stai qua dietro la tua? No, con il tuo cugino! Con le luci! Eh, le luci! Devi guidarci i carri mercani. Eh, ma perché? Non mi puliti la mano. Eh, Michele, scusa, ma hai passato proprio i menti. E' un po' di acqua non ci dà male. Eh, grazie. Non vuoi andare con il domani, eh tu? Se non ho messo il candido, non mi prendono poco di acqua. Non è così, non mi prendono poco di acqua. Non mi prendono poco di acqua. Allora, non mi prendono. Non mi prendono, non mi prendono. Eh, come hai fatto andare con il domani? Non mi prendono. Non mi prendono. No, non mi prendono. Quindi, innamorata dalla tua sem bedola, neighbours alla tua Parafina non mi prendono. No, ma poi ecco. Ora, notym. Allora, non vin a casa, nia. se ho tremenda tava. non è assий, non si no, l'aminta. André,黃, perché hai fere da qua regcia il сок è? andi. È sì che sono i Playing in Fiori e following quelli arveto. Ni sono i Sicari? C'è qualcosa. È il nostro cuore? È il soi, ma che è con meš Ma? Compañatore, come vuoi? Depende. Depende di tipo. Vuoi il suo Sanjwani che ti puoi portare? Sanjwani è portare. La più fiera di Miguel che fa caldo. Lello! Lei, vieni qua che sono i due compagni dei miei meccanici che stanno vedendo che è successo anche. Eh, muovete, eh? Ciao. Già, fate, ora veniamo i supporti. La cabaretta, la cabaretta che si porta. Vai, va. Miguel, non va! Aspetta! Firmo! A posto, Miguel! A posto! A giù! Andiamo a farlo giù? No. Grazie, ma scena in macchina. ... A posto, a questo giù, tu va? Grazie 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 Grazie